Allora siamo pronti, siamo pronti perché oggi abbiamo qua per noi l'angolo, la rubrica, la rubrica dell'astrologia e arriva lui, Franco e le stelle. Vieni, dai, Franco e le stelle. Ma io so. Franco e le stelle. Franco e le stelle. Ma io non so niente. Franco, sbligati. Ma io, sei tu Franco. Ma io non lo so fare, Franco. Franco e le stelle, sì, tu sei Franco. Io d'astrologia non capisco niente. E basta con questa cosa, i sequestrattori, la coppia che litiga. Ma falla te, perché io lo fai io, astrologia. Allora c'è anche la sigla, pronti? Franco e le stelle. Ma quello è branco, perché Franco e le stelle? È brutto Franco e le stelle. Franco e le stelle, allora, è preparatissimo, lui sa tutto di astrologia. Iniziamo con i seni zodiacali. Franco, sei pronto? Sono pronto, sì. Mi sento pronto. Dai, un po' più, sì, un po' più, Franco, come ti senti? Franco, certo, Franco. Allora, iniziamo, iniziamo con la pubblica dell'astrologia. Iniziamo. Franco e le stelle. Dai, dai, io ho capito, Franco e le stelle, sì. Con il cuore no. Dov'indominare, no, no. Con le stelle. Con le stelle, vabbè, ok, dai. Su, su. Ariete. Ariete, fanno le pentole quelle, Ariete, il genio della casa. Ariete, Franco, Ariete. Ariete, amici dell'Ariete, se non vi aprono la porta, Ariete. Ariete, toro, toro, toro. Ma in serie B è il toro, secondo me. Ma che serie B? Eh, cambia l'allenatore ogni cinque minuti. Ma cos'è? To, olè, toro, olè, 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 olè. Franco e le stelle. Le, Franco e le col cuore. Gemelli. Gemelli, Policlinico. Ma Policlinico che? È meglio da San Camillo, più vicino, perché si arriva prima. Gemelli, poi abbiamo Cancro, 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 Cancro. Fa caldo, al tropico. Fa caldo, dove? Tropico, tropico. Ma dove fa caldo? Non lo so, io non lo so fare. Leone, Leone. Leone, Sergio. Ma che senso? E che non lo so, io. Ma devi farlo, no? Franco è il leone. Leone, leone. Bravo, Franco, leone. Leone. Poi abbiamo il segno della bilancia. Bilancia, lago. Ma che lago è della bilancia? Segnorante, non è il lago. Si dice, no? Il lago della bilancia, no? Lago della bilancia, bravo, Franco, bravo. Franco e le stelle. Bilancia, vedi amici? C'è la bilancia, ciccioni, non ve pesate. Ma che poi ciccioni non ve pesate? Bravissimo, Franco. Non salite sul vostro segno. Andiamo avanti, Franco, le stelle bilancia. Scorpione. Scorpione. Ho preso, ho preso, sta zitta. Ma cosa hai preso? Franco, capricorno. Capricorno, tropico, pure questo. Tropico, sì. Ma non ce n'è uno solo. No, sono due, io conosco i pianeti, pure... Capricorno. Capricorno. Caldo, bravissima. Caldo. Sagittario. Sagittario sarebbe un uomo che ha il sotto del cavallo. Ma va con le stelle. Sagittario, acquario. Acquario lo dovevano aprire, poi ne hanno aperto più, si capisce perché. Ma dove, ma cosa? Quindi acquario, se vuoi andare a Genova, andate a Genova, perché a Genova c'è l'acquario. A Genova, acquario mangime. Mangime che... Pesci. Pesci, pesci. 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 Rossi, rossi, pesci rossi. Franco e le stelle. Franco però non è soltanto preparato nell'astrologia. Marco applausi, Giovanna, qua. Non puoi farmi fare le cose che io non so fare. Allora, Franco, non è solo bravo nell'astrologia, Franco. No, io indovino pure i segni, indovino. Indovina i segni, legge le stelle. Allora, legge le stelle, cosa? Ad esempio, se tu guardi Paola. Paola, allora, Paola, bionda. Bionda. Alta. Che segno è? Cavallona. Ma che cosa? Ma c'è, cavallona. È un segno. Franco e le stelle. Però Franco legge anche le stelle, per esempio. Come vedi le stelle? Come sono le stelle? Le stelle sono tante. Milioni di milioni. Basta. Non lo so, perché mi fa fare cose che non so fare? Adesso dimmi qualcosa, adesso fai vedere che sei un bravo astrologo, per favore. Allora, dai, diciamo qualcosa. È anche un astrologo, prevede anche. Io prevedo, faccio previsioni. Ecco, domani che giorno sarà? Piove. O dicono, domani piove, tutto il giorno, la mattina, la sera. Va bene, ma Franco le stelle fa anche previsioni a lungo andare. Allora, iniziamo, a lungo termine, scusami. A lungo andare, sì. Settimana. La settimana come sarà, Franco? Tutta la settimana piove, covrideli, fa freddo. E il mese, Franco? Il mese proprio piove, è brutto. Tutto in me piove, se sa che piove, sto mese, hanno detto, piove. E dico, adesso facciamo vedere che tu leggi anche la fisionomia, le astri e prevedi. Dimmi qualcosa di me, Franco. Io sono cancro, poi ascendente? Non lo so, ascendente, coccodrillo. Che ne so, come mozzi che la gente. Allora, di qualcosa di me. Allora, lavoro, Franco, cosa mi vedi nel mio lavoro? Niente, io non lavoro a nessuno, devo lavorare a te. Niente, lavoro, niente, salute. E ci? Non è così, salute. Amore. Ah, salute, cin cin. Amore. Amore, vattene, vattene, amore. Paola, vieni, per favore, Paola. Mi fai trabocchetti. Ma che razza di orosco. Ma mi fai trabocchetti, ma io non lo sapevo, pensavo che veniva veramente il suo Franco e le stelle, e poi poi mi hai chiamato a me. Ma io pensavo a fare delle previsioni. Ma che segno sono io? Che segno è? Cavalluna. Con il cuore, però. Con il cuore, sparite dalla circolazione. No, andiamo qua, dai, possiamo rimanere qua vicini. Che si fa adesso? Allora, adesso c'è un...